non posso esimermi di chiamare l'avvocato Andrea Arman, che è del team giuridico economico che ha partorito i bond veneti, e non posso fare altro che passare il microfono a Gianni Busardo, che ci spiegherà e ci presenterà questo nuovo strumento che ci porta ad compiere sempre in maniera più fattiva l'esercizio dell'indipendenza del Veneto. Prego. Ecco qua, questi sono i titoli di Stato della Repubblica Veneta, che ricordiamoli, garantiti dal residuo fiscale, dalla potenza economica che la Repubblica Veneta ha e che si sta prestando a ricontrollare dopo il furto perpetrato dallo Stato italiano. Leggeremo adesso il dispositivo e dopo lasciamo la parola ad Andrea Arman. Lesa il dispositivo Silvia Gandin della delegazione dei 10, che spiega anche quindi in cosa consistono i bond veneti, invitandovi anche alla sottoscrizione poi e alla richiesta di informazioni al banchetto organizzato dalla Tesoreria, rappresentata qua da Cristiano Zanini e Stefano Venturato. Buonasera a tutti. Repubblica Veneta, delegazione di 10, governo provvisorio. Con i poteri conseguenti la dichiarazione di indipendenza del 21 marzo 2014 e la conseguente dichiarazione di continuazione della Repubblica Veneta, in forza di deliberato della delegazione di 10 del 7 maggio 2014, con il quale viene deciso di assegnare a titolo di riconoscenza e premio una somma di denaro in valuta euro a favore di coloro che si saranno resi meritori con concrete azioni a sostegno dell'indipendenza del Veneto dallo Stato italiano e della continuazione della Repubblica Veneta, e che tale premio sarà corrisposto dopo 6 mesi e dentro il successivo anno da cui lo Stato occupante italiano sgombererà dal territorio della Repubblica Veneta, e sarà dunque piena l'indipendenza del Veneto con conseguente riconoscimento da parte dell'Unione Europea o, in caso di cessazione di tale istituzione, di almeno 10 Stati esteri, fra cui gli Stati Uniti d'America o la Federazione Russa, in forza di deliberato della delegazione di 10 del 7 maggio 2014, con l'istituzione dell'elenco patriottico della Repubblica Veneta, cui ascrivere i patrioti veneti che si sono resi meritori con concrete azioni a sostegno dell'indipendenza del Veneto dello Stato italiano e della continuazione della Repubblica Veneta, la delegazione di 10 governo provvisorio attesta che il possessore identificato dal codice univoco che sarà determinato così come riportato nell'elenco patriottico della Repubblica Veneta pubblicato nel bollettino ufficiale presso il sito internet www.repubblicaveneta.com è un patriota veneto, e pertanto con il presente attestato e pertanto lo premia con il presente attestato e con la somma di euro che sarà determinata, che potrà essere riscossa dopo 6 mesi e dentro il successivo anno da cui lo Stato occupante italiano sgombererà dal territorio della Repubblica Veneta, e sarà dunque piena l'indipendenza del Veneto con conseguente riconoscimento da parte dell'Unione Europea o, in caso di cessazione di tale istituzione, di almeno 10 Stati esteri, fra cui o gli Stati Uniti d'America o la Federazione Russa. In caso di morte del beneficiario, il premio sarà corrisposto agli eredi, premia presentazione del presente documento da parte degli aventi diritto. Repubblica Veneta, Treviso, 16 maggio 2014. Il tesoriere della Repubblica Veneta, il presidente e la delegazione dei 10. Tocca a te. Su quello che te volti, sulla situazione. Signori, buona serata. Gianni mi fa sempre la sorpresa che quando che arriva e mi chiama sul palco mi ho tante cose da dire, però dopo aver ascoltato gli oratori che mi ha precedeste è difficile aggiungere qualcosa. L'unica cosa che mi sente di dire è un'esortazione a tutti quanti a farsi consapevoli. Questo termine deve entrare proprio nel nostro modo di ragionare, a farsi consapevoli che sta succedendo qualche cosa di straordinario. Dopo tanti anni, dopo tanti tentativi, dopo tante sofferenze e dopo tante delusioni, perché non stiamo dimenticare che la gente veneta avesse tante delusioni anche perché se le ha create con le proprie mani nel passato,
Dopo tante delusioni, finalmente è successo qualcosa di straordinario. Straordinario che state riconosceste dal mondo intero, dagli Stati europei e dagli Stati extraeuropei. È stato fatto un referendum con delle modalità straordinariamente innovative e allo stesso modo con delle modalità che permetteva un vero accesso al voto da parte di tutti. Una cosa ben differente dalla farsa del 1866 che prima illustrava Franco Rocchetta. A seguito di questo referendum, al quale ha partecipato oltre 2 milioni di veneti, è stata dichiarata l'indipendenza del Veneto dallo Stato italiano ed è stata dichiarata la continuazione della Repubblica Veneta. Queste non le parole vuote, signori. Questo deve entrare a far parte della nostra coscienza e deve permetterne di capire che ogni altro argomento è un argomento soltanto fuorviante rispetto alla realtà. Finalmente nel Veneto è ritornata la Repubblica Veneta. Non serve fare altro. Dobbiamo avere una fede incrollabile in questo atto straordinario che ne pone pacificamente davanti ad ogni altro popolo europeo del mondo come esperimento di libertà, esperimento di giustizia. Dalle altre parti del mondo la libertà la cerca con le armi, la cerca in altri modi. I veneti no, la libertà la cerca con il lavoro e con l'intelligenza. E di veneti la libertà se l'ha già data. La nostra libertà si chiama Repubblica Veneta e nasce a seguito di un referendum al quale tutti i veneti avessero la possibilità di partecipare gratuitamente, senza nessuna forma di condizionamento, senza nessuna forma di coartazione. Chi vuole scalfire questa realtà commette un attentato nei confronti della libertà dei veneti. Gira per le nostre strade, per le nostre piazze, probabilmente provocatori, che si inventa di fare un nuovo referendum. Ma perché se già l'avete fatto? Perché ben da retrocedere rispetto ad una realtà che già esiste? Che senso ha rifare quello che già è stato fatto? Mi solo questo, vedi, signori, la consapevolezza che dal 21 marzo la primavera veneta è una realtà. Siamo un popolo libero. Sarà questione di tempo, che sarà un periodo in cui la nostra sovranità sarà una sovranità parallela a quella italiana, pacificamente che sarà un confronto, ma è una strada dalla quale non si può tornare indietro e non che deve essere deviazioni. Solo questo è il percorso che può condurre alla libertà. Non ha senso pensare di fare un altro referendum con le prossime elezioni europee o con le prossime elezioni regionali, se già è stato fatto. Se è pacifico, è incontestabile che lo Stato italiano non ci lascerà fare un referendum di tipo istituzionale. De cosa andiamo in cerca, signori? E questo mi vuol dire che a tutti quei veneti che cammina in questo momento portando aria di novità, che novità non è aria di schiavitù, non di libertà. La libertà se dà soltanto coltivando quello che già abbiamo, la Repubblica Veneta. Grande Armand.